Attualmente in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza anch'io ci vado e con i fiori adorno il locolo marmorio di Vicenza. Stando mi è capitata un'avventura. Dopo di aver compiuto il triste omaggio, Maronna si ci pensa che paura. Ma proprio faceva tenere il coraggio. Un fatto è che è stato massimo. Si avvicinava l'ora della chiusura. I tomo stavano uscendo. Buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio nel un stemma che la corona un po' a tutto, sotto la croce fatta lampadina, 3 mazze rose con una lista di lutta, cannella, cannelotta e seguita. Proprio azzeccata a tombe sto signore, ci si è arrivata con un piccerino. Abbandonati senza mano di fiori, per segno solamente una crociera. E Coppa Croce appena si vinceva, Esposito Gennaro nel turbino, guardando che pena che non faceva, stu morte senza manca l'urino, che sia vita che a me pensava, chi ha avuto tanto e chi non ha avuto niente. Stu povero Maronna si aspettava che pure allo comune erano pezzenti. Mentre fantasticavo sto paziente, se ne già fatto quasi mezzanotte e rimanetto chiuso prigioniero, molte paure innanzi ai cannellotti. Tutta contratta che venne lontana, 2 ombre che si avvicinano all'appartamento. Pensai, sto fatto a me mi pare strano, sono cetato, norma o è fantasia? Fate che fantasia, ero marchese, con pupa caramella e pupa strana, tirata appresso, un brutto arnese, tutto potente e con una scopa a mano. E chi certamente non c'è nato, o morto poveriello scovatore. In da suo fatto non ci vede chiaro, sono morti essere di una che storia. Potevano stare quasi a una palma, quando Marchese si fermò in botte. Salutò e tomo, calmo, ricetta a Don Gennaro. Giovanotto, da voi vorrei sapere, vile carogna, con quale ardire e come avete osato di farvi seppellire per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è cassa e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava sì inumata, la seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente. Fa d'uopo quindi che cerchiate un fosso fra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchè, non è colpa mia. Non vi avesse fatto gli studiosi. Mia moglie è stata a fare sta fissa lì. E che potevo fare se ero morto? Se fosse che lo farei contento, ti lascia la scioletta del pottosso e proprio non opini da questo momento. Vedete che si è data fosse. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato, avrei già dato piglio alla violenza. Fammi vedere, piglio sta violenza, la verità Marchè, come sono scucciato. E se perde la pazienza, mi scordi che sono morto e sono ammazzata, ma chi te che restano, non dico. Che dico, vuoi capire che siamo uguali? Morto sei tu e morto sono pure io. Ognuno come è nato e tale e qua. Lurido porco, come ti permetti paragonarti a me che vi natali illustri, nobilissimi e perfetti, da fare invidia a principi reali? Ma tu guarda Natale Pasqua e Epifania, tu puoi mettere in capo in tasti cervello che stai parlando ancora di fantasia. Ma morto sai che è una livello, non re, non magistrato, non grand'uomo. Trasenne sto cancello e mi ha fatto un punto. Che ha perso tutta la vita e pure un uomo, non ti fatto ancora sto punto. Perciò stiamo a sentire, non fuori sti sopportano vicini che dal porto, sti pagliacciate che fanno sulle vive. Noi siamo seri, apparteniamo alla morte.
si fa banale, che lo capata a me, non me l'avesse accesa, e voi sapete perché, perché in questa terra femmina come a te non c'è mai stata norma, resto come a me. School